All'altro Prossima Beggio No Insieme Vabbè insieme Ucraina Ah Bicchia Turchia Devi essere inesto Francia Pianco Frate Ucraina Cambio orecchio la prossima Spagna Un pelino Frate è vero Ma non è vero Sì che è vero Prossima Next Perù È Perù Fai un altro Grazie a tutti Grazie a tutti